Buongiorno, benvenuti al primo appuntamento con il punto, le favole e le filastrocche di canto. Ascolterete nell'ordine il semaforo blu, filastrocca corta e matta e il naso che scappa. Buon ascolto. Il semaforo blu Una volta il semaforo che sta a Milano in piazza del Duomo fece una stranezza. Tutte le sue luci ad un tratto si tinsero di blu e la gente non sapeva più come regolarsi. Attraversiamo o non attraversiamo? Stiamo o non stiamo? Da tutti i suoi occhi, in tutte le direzioni, il semaforo diffondeva l'insolito segnale blu, di un blu che così blu il cielo di Milano non era mai stato. In attesa di capirci qualcosa, gli automobilisti strepitavano e strombettavano, i motociclisti facevano rugire lo scappamento e i pedoni più grassi gridavano. Lei non sa chi sono io. Gli spiritosi lanciavano frizzi. Il verde se lo sarà mangiato il commendatore per farci una villetta in campagna. Il rosso lo hanno adoperato per tingere i pesci e i giardini. Col giallo, sapete che ci fanno? Allungano l'olio d'oliva. Finalmente arrivò un vigile e si mise lui in mezzo all'incrocio a districare il traffico. Un altro vigile cercò la cassetta dei comandi per riparare il guasto e tolse la corrente. Prima di spegnersi, il semaforo blu fece in tempo a pensare. Poveretti, io avevo dato il segnale di via libera per il cielo. Se mi avessero capito, ora tutti saprebbero volare. Ma forse gli è mancato il coraggio? Fila strocca, corta e matta. Il porto vuole sposare la porta. La viola studia il violino. Il muro dice, mio figlio è il mulino. La mela dice, mio nonno è il melone. Il matto vuole un mattone. È il più matto della terra. Sapete che vuole fare la guerra. Il naso di stacca. Il signor Gogol ha raccontato la storia di un naso di Leningrado, che se ne andava a spasso in carrozza e ne combinava di tutti i colori. Una storia del genere è accaduta all'Aveno, sul lago Maggiore. Una mattina, un signore capitava proprio di fronte al pontile dove si prendono i battelli. Si alzò. Andò in bagno per farsi la barba e nel guardarsi allo specchio gridò, Aiuto! È il mio naso! Il naso in mezzo alla faccia non c'era più. Al suo posto c'era tutto un liscio. Quel signore, in vestaglia come stava, corse sul balcone, giusto in tempo per vedere il naso che usciva sulla piazza e si avviava di buon passo verso il pontile, sgusciando tra le automobili che si stavano imbarcando sulla motonave e traghetto per Verbania. «Ferma! Ferma!» gridò il signore. «Il mio naso! All'altro! All'altro!» La gente guardava in su e rideva. «Le hanno rubato il naso e le hanno lasciato la zucca!» «Brutto affare!» A quel signore non rimase che scendere in strada e inseguire il fuggitivo. E intanto si teneva un fazzoletto davanti alla faccia come se avesse il raffreddore. Purtroppo arrivò appena in tempo per vedere il battello che si staccava dal pontile. «Uuuu! Uuuu!» Il signore si buttò coraggiosamente in acqua per raggiungerlo, mentre passeggeri e turisti gridavano «Forza! Forza!» Ma il battello aveva già preso velocità e il capitano non aveva nessuna intenzione di tornare indietro per imbarcare i ritardatari. «Aspetti un altro traghetto!» gridò un marinaio a quel signore. «Ce n'è uno ogni mezz'ora!» Il signore, scoraggiato, stava tornando a riva quando vise il suo naso che, steso sull'acqua a un mantello come San Giulio nella leggenda, navigava a piccola velocità. «Dunque non hai preso il battello!» «È stata tutta una finta!» gridò quel signore. Il naso guardava fisso davanti a sé come un vecchio lupo di lago e non si degnò neanche di voltarsi. Il mantello ondeggiava dolcemente come una medusa. «Ma dove vai?» gridò il signore. Il naso non rispose e il suo disgraziato padrone si rassegnò a raggiungere il porto di Laveno e a passare in mezzo alla folla di curiosi per tornare a casa, dove si tappò, dando ordine alla domestica di non lasciare entrare nessuno. E passava il tempo a guardarsi nello specchio la faccia senza naso. Qualche giorno dopo, un pescatore di ranco, tirando su la rete, ci trovò il naso fuggitivo che aveva fatto naufragio in mezzo al lago perché il mantello era pieno di buchi e pensò di portarlo al mercato di Laveno. La serva di quel signore che era andata al mercato per comprare il pesce vide subito il naso esposto in bella vista in mezzo alle tinche e ai luci. «Ma questo è il naso del mio padrone!» esclamò inorridita. «Datemelo subito che glielo porto!» «Di chi sia? Non so!» gridò il pescatore. «Io l'ho pescato e lo vendo!» «A quanto?» «A peso d'oro, si sa! È un naso, non è mica un pesce persico!» La domestica corse a informare il suo padrone «Fai quello che domanda! Voglio il mio naso!» La domestica fece il conto che ci voleva un sacco di denaro perché il naso era piuttosto grosso. Ci volevano tremenda mila lire e tredici tredicioni e mezzo. Per mettere insieme la somma dovette vendere anche i suoi orecchini ma siccome era molto affezionata al suo padrone li sacrificò con un sospiro. Comprò il naso, lo avvolse in un fazzoletto e lo portò a casa. Il naso si lasciò ricondurre buono buono e non si ribellò nemmeno quando il padrone lo accolse tra le mani tremanti. «Ma perché sei scappato? Che cosa ti avevo fatto?» Il naso lo guardò di traverso, arricciandosi tutto per il disgusto e disse «Senti, non metterti mai più le dita nel naso o almeno tagliati le unghie!» Ciao! «Senti, non metterti, non metterti le unghie!» «Senti, non metterti le unghie!» «Senti, non metterti le unghie!» «Senti, non metterti le unghie!»